Tutti gli avvertimenti erano reali. Tutte le profezie si erano realizzate. Regnava il caos. Ma non era la cosa peggiore. Un tempo, simbolo di una rispettata scuola d'arti marziali. Ora, la bandiera della Croce del Sud è il simbolo di un temuto nuovo ordine. Lo stemma dell'Orsa Maggiore, vessillo dell'ultima scuola avversaria, è l'unica speranza per la libertà. Kenshiro, figlio mio. So che l'angoscia ti tormenta. Comprendo i tuoi conflitti interiori. Come puoi vagare nelle piane desertiche, mentre il mondo aspetta che tu combatta contro l'oppressore? Come puoi ignorare il tuo destino? Ricordo la morte del mio corpo. Shin? Shin, non mi offendere. Fammi almeno vedere il tuo volto. Ora la mia missione ti è chiara quanto la mia identità? Sì, chiara quanto il sole. È inevitabile. Tu sei qui per uccidere. La mia intenzione è ucciderti. Ho fatto quello che dovevo fare. Sono pronto a morire. Ma io sono dell'ordine dell'Orsa Maggiore. Tu sei un maestro della Croce del Sud. Sono il maestro della Croce del Sud. Sì. E noi sappiamo che l'Orsa Maggiore e la Croce del Sud non devono combattersi. Questo non è un combattimento. È un'esecuzione. In un anno, la città della Croce del Sud è diventata la forza più potente del nuovo mondo. Questo nuovo ordine è rafforzato da una spietata milizia, i soldati della Croce. Dall'alto del suo trono, Lord Shin guarda oltre la città, sognando di creare un impero. Ehi, piano con l'acceleratore! Gira il volante, andiamo, muoviti! Ci sto provando! Facciamo 80 chilometri e poi restiamo bloccati sotto casa, su, forza, parte! Bella! Tenetevi forte, via! 300 chilometri a nord, i coraggiosi abitanti di Paradise Valley setacciano le rovine del vecchio mondo in cerca di cibo.
e proteggono il loro bene più prezioso. Grazie. L'acqua. Dolce acqua fresca, sgorgavi gioiosa. Da tempo non più, ora sei velenosa. I treni, le strade ormai son vecchia storia. Viaggiar sol si può nella nostra memoria. Allora? Un po' di tonno e un po' di carbone. C'è stata un'esplosione nella miniera. Ci sono feriti? Niente carne in scatola fino a primavera. Chiaro, dovete essere sempre allerta, mi raccomando. Così. Ah, capito? Ora prova tu. Non rompere, ragazzino. No, tranquillo, lo può fare chiunque. Niente male, hai imparato la lezione. Ecco, impazziscono per la tua musica. Sono pesche? Questo è il rumore di pesche? No, aspetta, è il rumore di motociclette. Oh! Via, via! Aiuto! Morite, schifosi! Che sta succedendo? Abbassami la sacca! Ancora un altro! Un bambino! Che pensate di fare? Yeah! Il furgone, no! Fai così! Sì! Non ti farò del male. Mi sono quasi colpito da solo. Morite, maiali! Vinceranno i più forti! No! Che furgone! Bat! Bat! Li ho fatti scappare! Sono invincibili! No, la pioggia! Sta piovendo, Bat! Presto! Che aspettate? Coprite l'acqua! Sta piovendo! Maledetta pioggia! Non deve essere contaminata! Stendi il telo! Copriamola! Se la pioggia contamina quest'acqua, sarà la fine per noi! Coprite i pozzi! Le piane desertiche, una distesa senza fine di terra bruciata e vento gelido, tomba della civiltà. Gli insediamenti sono rari, i viaggiatori ancora di più. Serve un riparo. State ascoltando Radio Croce del Sud. È cominciata la liberazione delle piane desertiche. Favoriremo la rinascita della città umana. La bandiera della Croce del Sud sventolerà su un nuovo ordine per mille anni. Lo so. Cominceremo a erigere un nuovo mondo. Ah!
siete soli voi qua giù? Che cosa volete? Noi non vogliamo. Prendiamo. Lascialo andare. Vi daremo tutto quello che abbiamo. Ci darete? Non ci date un bel niente. È già nostro. No! Avevi qualche dubbio, eh? Farete una brutta fine. Ci prenderemo tua moglie. Niente, vi prego. Portala in casa. Mettila sopra il letto. No! No! Vieni con noi. Vedrà come ti faremo urlare ora. Sarai felice come a Natale! Ora inizia il divertimento! Sì! Ti assaporeremo per il bene! Vorresti uccidermi facendomi il solletico? Non osare voltarmi le spalle! Io ti ho già ucciso. Assaggialo. È troppo buono persino per gli angeli. Ti prego, gustalo. Mi fa piacere. Devi mangiare, amico mio. Te lo meriti. Sei come me. Sei mio fratello. La tua anima segreta mi è stata rivelata in una visione. Nantoseiken. Maestro della Croce del Sud. La sacra tecnica. Quello è stato molto, molto tempo fa, Lord Shin. Era il passato. Non sono più una minaccia per te. Adesso non pratico più le arti marziali. A me la vista del sangue non piace. Eppure mi scorre nelle vene. Te lo chiedo per favore. Lascia che me ne vada dalla città. No. Prima del disastro, fratello mio, c'era posto per 108 scuole e per 108 maestri della Croce del Sud. Io ti rispetto e ti voglio bene, ma non c'è più posto per te qui. Ti prego, maestro, ti supplico. Avrei potuto farti uccidere in qualsiasi momento, ma ho troppo rispetto per entrambi. La situazione è questa, ed è giusto che rimanga tale. No. Aiutami. Colpisci. Non hai altra scelta. Ancora. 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 Sì, sei stato bravo. Ti sei fatto molto onore. Oh, my God.
siamo quasi. I soldati non attaccheranno con la pioggia, ma la prossima volta sarò pronto. Sento respirare. Che cosa? Ehi, che ci fai qui? Respiro. Vuoi continuare a farlo? Vai fuori! È casa nostra, capito? Sei cieca. Com'è successo? Ha visto i suoi massacrati dai soldati della Croce. Da allora non vede più. Che le fai? Una cosa che mi ha insegnato mio padre. Non può uscire con la pioggia. La pioggia non gli fa niente. E tu come? Che cosa ti ha fatto? Aspetta, ma chi sei tu? Kenshiro. Ti prego, rimani con noi. Proteggici. La gente del villaggio è debole. Nessuno protegge l'acqua. Possiamo fare la nostra mossa. Sono come maiali in un mattatoio. Tutti strillano, ma nessuno ha le palle. Non combattono. Non si oppongono. Perché mi dici questo? Risolvila tu. Adesso vattene. Il tempo stringe. Quindi lui è qui. Ti preoccupi per me? È quello che vedono i miei occhi. Dovrebbero vedere questo. Il progetto per il futuro, Giulia. La rinascita della storia. Molta gente morirà. I miei metodi saranno dimenticati e saranno lodati i miei ideali. La civiltà risorgerà dalle ceneri e io ridarò le ali alla fenice. Faccio tutto questo per te. Costruisco il futuro in tuo nome. Stai perdendo il tuo tempo. Il tuo problema, Giulia, è che non riesci a vedere il futuro. Sei intrappolata nel presente. Non nel presente, Shin. Sono intrappolata nel passato. Abbiamo trovato del filo spinato e delle bottiglie per fare le molotov. Bene, hai abbastanza uomini. Non è facile, Neville vuole negoziare la pace. Neville è un idiota. Neville è a capo del consiglio. Una cosa non esclude necessariamente l'altra. Shin non vuole la pace, Shin vuole degli schiavi. Fa quello che puoi. Di nuovo, basta, basta! Proviamo con i calci. Fermi! Che cosa fai? Tu, sì! Devi calciare più in alto, due volte più in alto. E tu che cosa credi di fare? Calcia, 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 calcia! Bravo! Basta calci. Pugni, pugni, pugni! Senza fatica, nessun risultato, nessuna vittoria! Avete capito? Focalizzate il punto da colpire. Per ogni morte, una nascita. Per ogni sofferenza, un piacere. Colpite come un tuono, ferite come la pioggia acida. Tra le tenebre e la luce si trova l'equilibrio di ogni cosa. Noi siamo in guerra, siamo soldati. Chiaro? Dobbiamo comportarci come soldati perché siamo guerrieri micidiali. Quando l'equilibrio si spezza, la natura ci ripudia. Concentratevi sui vostri pugni. Ma come dalla terra dilaniata spunteranno i fiori che sono stati seminati, così tornerà la speranza.
La speranza avrà le fattezze di un uomo. Il successore dell'Orsa Maggiore. Il successore dell'Orsa Maggiore. Devi aprire il tuo cuore a Kenshiro, Lin. Quanto può vivere una libellula? Un giorno rispetto alla vita di un uomo, un batter di ciglia per gli dèi. Eppure è un tempo più lungo di quello che impiega un uomo per rinnegare il proprio destino. Kenshiro, figlio mio, dobbiamo parlare. Sfuggendo al tuo destino. No, padre! Il mio destino è odio e vendetta! Non hai altra scelta, devi accettarlo. Dopo la mia morte sei diventato tu il successore. No! È così che stanno le cose adesso. Tu, con le tue stesse mani, hai fatto in modo che il tuo destino si attuasse. Sei il successore dell'Orsa Maggiore! No! No! Non reggerà mai, pensatelo meglio, coraggio! Non abbiamo tutto il giorno! Tu, porta quei bambini al rifugio, subito! Va bene! Portate quelle bottiglie al deposito di carburante! Cosa credi di fare? No, fermatevi! Le bombe distruggeranno tutto quello per cui abbiamo lavorato! Certo! Tanto vale arrenderci subito e presto saremo loro schiavi! Combattere sarebbe un suicidio! Suggerisco di aprire le trattative per la pace! Con le bestie non esistono trattative! Che cosa hai in mente? Ho qui un trattato. Una proposta di condivisione dell'acqua con la Croce del Sud. Manderemo da loro un ambasciatore per trovare un accordo di pace. Quante bombe possiamo preparare? Non abbastanza. Siete pazzi e non ve ne rendete conto. Sfuggendo al tuo destino. Non hai altra scelta, devi accettarla. Sei il successore dell'Orsa Maggiore.
buoni mi piacciono, li voglio io! Ehi, tu! Vieni qui! Dove ti nascondi? Mettetela! Esci da lì, esci subito! Fermatevi! Coraggio! Ehi, non ti aspetti! No! Sei davvero forte. Li avrei battuti anch'io, ma mi stavo riscaldando. Grazie. Mi stai seguendo? Sì. Non vuoi almeno sapere il motivo? No. Lynn me l'ha chiesto. I soldati della Croce arriveranno a Paradise Valley. Di certo non questi soldati. Soldati veri, questi sono solamente dei disertori. Perché l'hai finito in quel modo? Hai sprecato il tuo tempo. Ho dei problemi da risolvere a sud. Ehi. Aspetta. Aspetta! Ok, ok, ok. Non è la via più breve per Paradise Valley, ma possiamo discuterne. Siamo entrambi dei guerrieri, no? Possiamo scambiarci dei consigli. E poi ti devo un favore. Non faremo alcun passo indietro! Noi non siamo codardi! Spazzeremo via il nemico! Prendi questo! Muoversi presto! E daremo la vita per la nostra bandiera! Per il nostro impero! E per il nostro signore Shin! Oggi cavalcheremo la tigre! E la tigre è affamata! Non sono parole mie queste! Le condivido appieno! Le mie parole sono... Facciamo fuori un po' di gente! Sì, vendetto! Sì! Facciamoli fuori per il solo gusto di farlo! Sì! Andiamo! Uccidiamo qualcuno! Sì! Ammazziamoli! Sì! Lasciatelo! No!
Vieni qua, ho qualcosa per te! Brucia, figlio di puttana! Bene, brucia! Si diverte, signore? Non è facile essere ripugnante. In che senso? Non ho scelta. Le ho aperto gli occhi. Cagna! Guarda! Lynn! Stai parlando di Lynn? Andiamo. Beh, se lo dici tu. Porta questo letame alla Croce del Sud. Chi di voi è l'ingegnere? Chi di voi? Io. I progetti stanno arrivando. Presto a costruire. Ti sbagli di grosso, brutto figlio di puttana. Lavorare significa vivere. Vivere? Che senso ha senza la libertà? La libertà è inutile senza la vita. Esatto. Oh, ecco uno che segue la logica. Io guardo in faccia la realtà. Possiamo collaborare per garantire un futuro migliore a entrambi i popoli. Lui mi piace. Lei ci serve. E lui? Sì. Uccidi questo lurido leccaculo prima che mi venga da vomitare. Agli ordini. Vi prego, non voglio morire! Non ci sarà nessun trattato! No! Nessuna alleanza dei popoli! Obbedienza assoluta! O morte! Benvenuti nel futuro. Sarà fantastico! Quando li avremo fatti fuori, faremo piazza pulita! Sarà una passeggiata con i tuoi calci e con... I miei calci! Va bene, soprattutto con i tuoi. Potremmo vivere come dei re, eh? Vero? Come Artù e Lancillotto. Questo deve essere molto più stretto! Ehi! Togliti da lì, vecchia strega! Non ti azzardare ad avvicinarti! Sentito cosa ha detto? Niente acqua. Morirò senza. Oh. Ce ne faremo una ragione. Ti senti meglio adesso?
Ho appena cominciato. Dietro! Vieni qui, macciosa! Lasciami, brutto bastardo! Ehi! Che fai? C'è qualche problema, piccina? Non toccarmi! Ribellione. Vedi quella? È nuova di zecca. E tu sarai la prima a provarla. Preparala. Andiamo! È del più forte! State dietro! La ragione! Il dissenso non è tollerabile! Via, via, allontanatevi! Abbiate pietà! Toccami un'altra volta, vecchia, e tu sarai la prossima! In un'altra vita, attenta a come parli. Uccidetela! Kenshiro ve la farà pagare! Hai qualcosa da raccontarmi, piccina? Liberala! Tu va da Shin. Digli 7 cicatrici. La prendo io. Dalla me. Sei in gamba, mi piaci. Chiuso l'intera città. Solo in superficie. Da qui arriveremo dritti in città. Da questa parte. Di qua, vieni. Seguimi. Intrappolata nel passato. Ho raso al suolo il passato come le case dei miei nemici. Il mio futuro sorgerà dalla terra arida. Giulia. Io sto salvando il mondo, acquedotti, ferrovie, città. Perché non ti sforzi di capirmi? Se solo tu aprissi gli occhi, sto facendo di tutto per te. Senza di te, il futuro non ha più senso. Giulia. Ho bisogno di te.
Tu sei il futuro, Kenshiro. Il successore dell'Orsa Maggiore. Il popolo ha bisogno di te. Non puoi rinnegare il tuo destino. Stai cominciando a parlare come mio padre. Avanti, Giulia, prendi le mie mani. Voglio che ti concentri. In queste mani c'è il futuro. In questi semi c'è il futuro. E ora è nelle tue mani. Li proteggerò, Kenshiro. Nel frattempo, tu proteggi te stesso. Kenshiro, amico mio. Giulia? Shin, giochi a fare il soldato? Purtroppo non gioco. Al mondo serve un condottiero. E avrebbe scelto te? Io l'ho scelto. Lui non ha scelto niente. Lui non vale niente. Faresti prima a tagliarti le vene. Ma davvero? Sarebbe anche meno doloroso. Ok. Hai il mio permesso. Grazie. Hai finito di vivere! Kenshiro! Kenshiro! La mia testa! Che cosa mi ha fatto? Shin, siamo amici. Che cosa vorresti fare? Hai tradito i tuoi insegnamenti. L'Orsa Maggiore e la Croce del Sud non sono più in equilibrio. Shin, no! No, non farlo! Non sono io a volerlo, è lui! L'Orsa Maggiore e la Croce del Sud non devono combattersi, è la nostra regola! E la regola è giusta, ma non esiste più l'Orsa Maggiore. Dimmi che mi ami! Mai! Io amo Kenshiro! Sentito? Lei ama Kenshiro! No! No! Non toccarlo! Giulia, dimmi che mi ami! Mai! Mai! Ti prego! Basta! Dimmelo! Dimmi che mi ami! Ti amo! Ti amo, Shin! No, no!
Anch'io ti amo. Allontanatevi. Kenshiro! Kenshiro! No! No! Kenshiro! Kenshiro! Pensa a questo, nel tuo ultimo istante di vita, ho ucciso anche tuo padre. Smettila di guardare al passato! Colpiscimi, Shin. Uccidimi. Sono già morta. All'improvviso spunta dal nulla e gli dà un pugno. Ma che roba è? Che diavolo sta cantando? Non lo so, amico, ma tra un po' mi addormento. Una bella ninna nanna. Va a finire che ci addormentiamo prima noi di lei. È piccola, ma rompe come una grana. Vuoi giocare con me? Fate silenzio! È una ragazzina. Dolce acqua fresca sgorgavi gioiosa. Da tempo non più, ora sei velenosa. I treni, le strade ormai son vecchia storia. Viaggiar sol si può. Idiota, sei la sua babysitter. Vengo qui in cerca di soldati della croce e trovo un branco di bifolchi lagnosi. Da tempo non più, signore, io non rispondere. L'unica cosa che voglio sentirti cantare è dove si trova il tuo amico Kenshiro. I treni, le strade ormai son vecchia storia. Viaggiar sol si può nella nostra memoria. Goliath! Dolce acqua fresca. Sì. Spiegagli che significa far parte della Croce del Sud. Agli ordini. Scopri cosa sa la ragazzina sull'uomo dalle sette cicatrici. Dobbiamo trovare Lynn. Dobbiamo trovarla. La troveremo. Kenshiro. Lynn! Chi è stato? Quel maledetto comandante. È stato lui a farmi questo. Dov'è Lynn? Lynn continuava a dire che sarebbe arrivato qualcuno.
Ma si sbagliava. Sono tutti morti. Non ci sono eroi. Dov'è Lynn? L'ha presa lui. Lui insieme a quel gigante. Andiamo. Aspetta. Vado io a prenderla. Voglio che tu rimanga qui. D'accordo. Nessuno al mondo può fermarmi! Dici quello che vogliamo sapere o ti uccido! No! Sì! Uccellino, picca il volo! Sei tu, mi ero sicura. Corri a casa, cerca Bat. Ma... Va, ti raggiungo. Un vero combattimento. L'ultimo per te. I tuoi colpi non mi fanno un bel niente! Niente! Bat! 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 Ho saputo che il tuo amichetto è in città. Lord Shin non ha più bisogno di te. Puoi anche morire. Prenditela con qualcuno che sa combattere, sacco di immondizia! L'hai notato? Un coltello! Che ragazzino ingenuo! Sono altri eroi da queste parti! Dell'Orsa Maggiore! Fatelo scappare. L'ho quasi battuto. Stavo per vincere. Hai vinto, Bat.
Paradise Valley è di nuovo libera, grazie a te. Dov'è mia sorella? Sono qui, Bat. Eccomi. Hai capito? Sono un eroe. Sì, Bat. Sei veramente un eroe. Fermo. Padre. La vendetta non è degna di te. Devi affrontare Shin. Non per vendicare il tradimento, ma per ristabilire l'equilibrio. Il passato è concluso. Il futuro devi forgiarlo tu. Spetta a te. La piccola resterà con noi. Va. Di a Shin che la bandiera dell'Orsa Maggiore sventola su Paradise Valley. Giulia non deve sapere che è vivo. Sorvegliala. Non perderla di vista un attimo. Eccoti qua. Dormito bene? Cos'è successo? Dov'è Shin? Non posso dirtelo, maestra. Diciamo solo che aveva affari importanti da sbrigare. Per quale motivo sono qui? Nessuno in particolare. Che cosa vuoi fare? Vattene via! No, ho il compito di sorvegliarti. Come si dice, a volte tra i due litiganti il terzo gode. Entro stasera tu e io saremo diventati ottimi amici, contaci. Solo tu e il tuo amichetto Jekyll. Non toccarmi. Mi piace toccarti, non immagini quanto mi piace.
Tutti ribelli. Sarò all'antica, ma questo mi eccita. E parecchio. Doppia ribellione. Sto per innamorarmi di te, maestà. Ti prego, vieni con me. Non ho paura di loro. Potrei stenderli entrambi. Shin si è indebolito. Il potere corrompe gli uomini, come ben sai. Il tempo passa, Giulia. Lassù può succedere di tutto. Può andare così. O così. Non capisci di che cosa sto parlando, vero? Se le cose vanno come dico io, ci divertiremo molto noi due prima di finire tutti all'inferno. Che c'è? Qualcosa si muove qui sotto. Lascia ascoltare, Jekyll. Sentiamo. Io non sento niente. Scappa pure. Seguirò i tuoi passi mentre corri. Hai reso felice questo grosso lupo cattivo. Fuga è reato e la punizione è a discrezione dell'ufficiale al comando, che sarei io, Jekyll!
Ken. Che sorpresa rivederti. Come mai da queste parti? Voglio rovinare i tuoi piani. Io direi che vuoi ostacolare il progresso. È un mondo nuovo, fratello mio, plasmato secondo i miei sogni. I tuoi sogni sono finiti. Vattene via e lascia che il futuro abbia inizio e che non sia disturbato dai fantasmi del passato come te. Ti è sempre piaciuto ascoltarti mentre parli, non è vero, Shin? Provochi? Ti piacciono i preliminari? Ti accontento! Fatto progressi. Ma non fa alcuna differenza. Vedo tutte le tue mosse, Shin. Kenshiro, aspetta! Quasi dimenticavo. Ho una brutta notizia. Giulia. La mia insaziabile amante. Maestà? È morta.
Shiro. Che tenerezza. Il suo nome è l'ultima parola che ti esce di bocca prima che ti si riempia di sangue. Avevi un trono, maestà. Ora sei sdraiata a terra come una lurida cagna. Mi dispiace, ma finché non morirai, resterai in questa posizione. Potrò farti male finché ne avrò voglia. Nel frattempo Kenshiro è di sopra. E tu non puoi dirgli nemmeno addio. Triste, vero? Riflettici. L'Orsa Maggiore e la Stella del Sud non dovevano combattersi. Questa era la regola. La regola è giusta, ma non esiste più la Croce del Sud. Le vite di tutti noi. Kenshiro, tutto questo faceva parte della mia visione. Giulia, non c'entra niente con questo. Niente. Giulia è viva? No, non lo è.
il successore dell'Orsa Maggiore.